Perdono. I ricordi si affollano nella mente in maniera disordinata, mentre l'onda va e viene, e invece sta, come è sempre stata. Le lacrime che scivolano sono meno amare di quelle ringoiate, le parole non dette, più vere di quelle pronunciate e anche di quelle scritte. Così. Non so perché ora io ti scrivo, o forse sì. Ecco, questo è il mio perdono. E il tuo? Non lo saprò mai. Ma non ci crederai. Con un pensiero un poco mi consolo, che, anche se non i figli miei, pur qualcuno t'ha chiamato nonno. E anche senza di noi, tu non sei stato solo. E solo adesso, che non ha più senso pensare a ciò che abbiamo da rimproverarsi, soltanto adesso, il mio cuore riesce a gridarti: mi sei mancato tanto, papà.